Tu non sai cos'è questo, vero? Oro azteco Gli dei pagani hanno posto una terribile maledizione su quest'oro Per dieci anni l'abbiamo cercato E ne abbiamo trovato ogni singolo pezzo Tranne questo Ciao, bambina L'hanno preso Elisabeth Benvenuta sulla Perla Nera Dobbiamo salvarla E da dove vorreste iniziare? Jack Sparrow parlava della Perla Nera Accordatevi con lui, potrebbe condurci alla nave Dimenticate il vostro rango Siete un maniscalco? Se mi liberate da questa cella vi porterò alla Perla Nera E alla vostra bella fanciulla Siete un pirata Dimenticate una cosa importante Non affalterete i semplici pirati Crudeli, feroci, ma un'orda spietata Che nessuno può fermare Dimmi addio Addio La luce della luna ci rivela per quel che siamo veramente Interessante Siamo uomini maledetti Non credo più alle storie di fantasmi Ed è un vero peccato, signorina Turner Perché ne fate parte? Ricordate tutti il capitano Jack Sparrow Uccidetelo Proverai cosa significa il vero dolore Brava tu, affalto Stringere un corsetto Arrivano La maledizione della prima luna La maledizione della prima luna Il capitano La maledizione della prima luna Grazie a tutti Grazie.